Fabio Zarbo, l'autore di questo libro, un libro che già era stato presentato l'anno scorso dalla scuola con cui avete lavorato insieme, cui lei diciamo è docente, insieme alla collaborazione con la dirigente scolastica relativamente al Teatro Pirandello. Sì, in realtà l'anno scorso non è stato presentato il volume che viene presentato oggi, ma sono stati presentati il 9 aprile del 2024 gli esiti degli studi e delle ricerche condotte insieme ai miei alunni sul Teatro Pirandello presso archivi e biblioteche nell'ambito del progetto didattico educativo alla scoperta delle capitali italiane della cultura, realizzata in gemellaggio con alcuni licei di città italiane che sono già state capitali italiane della cultura, come Bergamo, Parma, Pesaro e L'Aquila, che lo sarà nel 2026. Gli esiti di questi studi sono poi confluiti in una visita virtuale a 360 gradi interattiva che è possibile effettuare accedendo al sito del Teatro Pirandello. Oggi invece si presenta il volume, che è un approfondimento personale delle ricerche e degli studi condotti insieme ai miei alunni, nel quale volume appunto viene illustrata la vita, la storia del Teatro Pirandello sin dalla sua costruzione fino ad arrivare agli ultimi 30 anni dopo la riapertura del 1925 e al 2025, l'anno in cui Agrigento è stata capitale italiana della cultura. Patrizia Pilato è tra gli autori di questa pubblicazione che interessa il Teatro Pirandello. Ovviamente come dirigente scolastica la scuola ha avuto il suo impegno. Sì, precisiamo, non sono un autore, ho curato diciamo la prefazione del libro perché questa prestigiosa opera che viene presentata oggi diciamo ha in sé molto del capitale umano del Liceo Leonardo, perché l'autore è il professore Zarbo, che è docente di storia dell'arte del Liceo Leonardo, che assieme ad un gruppo di brillanti studenti del nostro liceo ha condotto l'anno scorso un progetto che ha portato poi alla visita virtuale tour del liceo del Teatro Pirandello di Agrigento, che è un'operazione di tecnologia applicata alla valorizzazione del patrimonio, e da lì è partita anche l'idea appunto di curare una pubblicazione in questo senso. Quindi credo che la vera operazione per il liceo sia stata quella di dimostrare come il nostro è una scuola in cui il sapere non è statico, è un sapere che si interfaccia non solo con la tecnologia, ma anche e soprattutto che punta alla bellezza e dà agli studenti l'opportunità di vivere la scuola come un laboratorio di cittadinanza attiva, ma anche di consapevolezza storica. Quindi è un'operazione nella quale andare semplicemente orgogliosi, ed è un'operazione che ci stimola a guardare nuove sfide e nuovi orizzonti. Buongiorno, mi chiamo Francesco Zamichieli, sono un direttore di Giunti Editore e siamo molto orgogliosi e felici oggi di presentare questa pubblicazione ad Agrigento presso la prestigiosa sede di questo teatro. La pubblicazione, come potrete vedere, è fatta in maniera estremamente bella, piena di illustrazioni, con questo autore che è il professor Zarbo di grandissimo livello. Tutte le istituzioni locali hanno partecipato a pubblicare questo libro e Giunti è particolarmente orgogliosa di averlo fatto. Il libro è disponibile su Amazon e su tutte le principali piattaforme e-commerce, sarà distribuito sicuramente in tutte le librerie della Sicilia di Giunti Editore e anche sul territorio nazionale. Ecco, il valore aggiunto di questo libro, il Teatro Pirandello, come avete deciso di sposare questa iniziativa? Il valore aggiunto è che era tantissimi anni che non esisteva una pubblicazione su questa fantastica realtà di Agrigento. È innegabile che è stato fatto anche a seguito di Agrigento Capitale della Cultura 2025 ed è un'opera editoriale veramente molto ben fatta che, secondo il nostro punto di vista, qualsiasi realtà come questa dovrebbe avere. Oggi è fatta in lingua italiana, noi in futuro proporremo anche un'edizione in lingua inglese perché possa essere a beneficio di tantissimi stranieri che vengono a visitare Agrigento e magari anche a visitare questo splendido teatro. Pensate di fare altre iniziative in merito alla nostra città, ad altri eventi, ad altre strutture presenti? Assolutamente sì, è iniziato questo rapporto col territorio che noi non vogliamo assolutamente abbandonare, anzi, come ha detto già anche il sindaco e la presidente della fondazione, Agrigento Capitale della Cultura è stata un'occasione per far ripartire tantissimi progetti culturali sul territorio.
grazie anche al Parco della Valle dei Templi, ma non solo a quello, il mare, il cibo, la storia, i grandi scrittori di questo territorio e la popolazione che vive attualmente questo nuovo territorio. Sì, oggi è una giornata importante per la Fondazione Teatro Pirandello, per tutta la città di Agrigento, perché finalmente siamo riusciti a realizzare questo volume che parla del Teatro Pirandello dal punto di vista storico e architettonico, quindi un grande lavoro di ricerca storica presso l'Archivio di Stato, presso la Sovrintendenza, che ringraziamo. Un lavoro che nasce da una collaborazione che abbiamo fatto lo scorso anno con il Liceo Scientifico Leonardo di Agrigento e che voleva far conoscere il Teatro Pirandello dal punto di vista digitale, quindi abbiamo realizzato una visita virtuale che è online dal nostro sito, e da lì è partita l'idea di sviluppare un volume che parlasse del teatro. Grazie alla professoressa Pilato e al professore Zarbo, che è l'autore del libro, siamo riusciti a fare un grandissimo lavoro che è stato riconosciuto per la sua validità dall'editore Giunti, che ha voluto produrre il libro e che sarà anche in vendita presso tutti gli store nazionali della Giunta Editore. Quindi per noi è un motivo di orgoglio, è una maniera per far conoscere meglio il teatro agli agrigentini, ma soprattutto a tutti i lettori d'Italia.